quali sono le funzioni del participio futuro. Come il participio perfetto e il participio presente, esso può assumere la funzione nominale, può essere tradotto pertanto con un aggettivo, con un sostantivo o con una subordinata relativa che esprima posteriorità rispetto alla reggente. Quando assume funzione verbale, può essere tradotto con una subordinata circostanziale, una subordinata che indica le circostanze in cui si svolge una determinata azione. Può essere tradotto pertanto con una subordinata temporale o causale o finale. Approfondiamo meglio le due funzioni con alcuni esempi. Metus est opinio futuri mali. La paura, metus, afferma Seneca, è l'attesa del male. Opinio, mali, futuri. Del male, futuro. Futuri è il genitivo singolare del participio futuro del verbo sum, futurus, futura, futurum, concordato con l'aggettivo neutro sostantivato malum, mali, il male. In questo caso il participio futuro svolge la funzione nominale perché è usato come aggettivo del male futuro. Sempre Seneca ci invita a non temere il futuro. Non debemus, non dobbiamo, temere, futura, le cose future, gli eventi futuri o più semplicemente il futuro. Futura è il participio futuro di sum in caso accusativo neutro plurale. È un participio sostantivato che funge cioè da sostantivo. L'abbiamo tradotto con la parola il futuro, con l'espressione gli eventi futuri. In questo caso il participio futuro svolge funzione nominale perché è usato come sostantivo. Cur. Perché, si chiede il filosofo Seneca, arbores seruntur, vengono piantati gli alberi, arbores, nil preter umbram dature, che non sono destinati a dare niente, nil, tranne, preter, l'ombra, umbra. Dature è il participio futuro in caso nominativo plurale ed è concordato con il soggetto della frase, arbores. Abbiamo tradotto dature con una subordinata relativa, gli alberi che non sono destinati a dare nulla. Il participio futuro assume quindi funzione nominale, perché la subordinata relativa in questo caso fornisce un'informazione sulle caratteristiche del nome cui è riferita, svolgendo la stessa funzione di un attributo.